E' un'altra galassia. E tu non hai poteri per aggiustarmi. E ritornare al tempo che c'eri tu Per abbracciarti e non pensarci più su Come ti chiamo? Andrea. E ritornare perché Quando ho deciso che facevo da me Tutti i nostri amici ci prendono per il culo alle spalle per colpa sua. E umiliare. Mi devono fare un miracolo. Tu papà mi avete creata male. Io non sono Adriana. Sei nemmeno Andrea, amore. Sbagliamo? Non la toccare! Ma è più importante quello che abbiamo dentro o quello che abbiamo fuori? Se tu vivi in me Noi siamo ormai La terra e l'albero La luce e il sole Di più non so